Ciao ragazzi, ben ritrovati sul canale. Nel video di oggi vi mostrerò come ho realizzato le nuove grafiche vintage per il mio CGI V8. Uno dei problemi più ricorrenti che capita a chi come me ha installato dei parafanghi flat sulla propria Jeep è non sapere dove alloggiare le grafiche originali o in tal caso delle nuove grafiche, perché le grafiche originali del CGI in questo caso si estendono sia sulla parte superiore del cofano che sui laterali fino ad arrivare sulla parte retrostante del veicolo. Per questo motivo ho cercato di realizzare una grafica che era su misura per la mia Jeep. Chiunque ha un po' di buon senso cercherà di installare delle grafiche che richiamano lo stile vintage del mezzo stesso. Per questo motivo, tra tutte le varie grafiche che venivano prodotte per il CJ, ho cercato e ho trovato le vecchie grafiche del CJ5 Renegade del 72 al 73. Queste grafiche, come vedete, si estendono soltanto sul cofano e sulla parte frontale della vasca della Jeep. L'unico problema è che queste grafiche erano di un CGI Renegade, mentre il mio CGI7 è un Laredo. Quindi non sembrava il caso installare le grafiche di un altro allestimento di Jeep. Per questo motivo ho cercato un metodo per poter realizzare le nuove grafiche con la scritta Laredo al posto di Renegade. Per ovviare a questo problema ho cercato un po' sul web e ho trovato un sito che si chiama Phoenix Graphic. È un sito americano dove producono e vendono delle riproduzioni di grafiche originali Jeep. Tra tutte le varie date ho cercato la grafica che faceva più al caso mio e ho preso i riferimenti come anno di produzione e modello del mezzo per poter fare una nuova ricerca sul web e trovare un disegno più o meno realistico della grafica, diciamo con una vista in piano. Per farvi capire meglio vi metterò una foto qui in alto. Dopo aver trovato il disegno della grafica che fa il caso nostro, non resta che riportarla su una scala più grande e constatare se tutti gli ingombri corrispondono allo spazio dove abbiamo in mente di attaccare i nuovi adesivi. Io ad esempio ho fatto delle prove per vedere come rimaneva posizionata meglio la grafica e dopo vari tentativi ho riscontrato che una grafica più lunga che si estendeva su tutta la fascia laterale del cofano era più gradevole alla vista rispetto a quella che avevo fatto in precedenza che era più corta. Dopo aver fatto il grafico, sostituito la scritta Renegade con Laredo, non ho fatto altro che prendere il file e portarlo da un grafico per poter poi stampare e intagliare la nuova grafica su del vinile. Questa operazione non è molto costosa, se trovate un grafico tra virgolette onesto con circa 30 euro vi stampa e vi intaglia le grafiche che fanno al caso vostro. Ora parliamo un attimo dei materiali. Tra le varie aziende che ho visitato dove realizzavano delle grafiche ne ho trovata una che mi ha proposto un materiale che è leggermente più spesso di quello che si trova di norma ed è molto più facile da applicare in quanto è molto elastico e riesce a coprire bene, a sagomare tutte le parti del cofano, anche la parte alta che è leggermente ricurva dove in genere si creano delle linee o delle bolle. Un'altra particolarità di questo prodotto è che si può attaccare e staccare più volte sempre con un minimo di delicatezza perché ha un sistema di fissaggio che va eseguito dopo aver fissato la grafica nella posizione definitiva. Quindi dopo aver trovato la giusta posizione della grafica non resta che imprimere una fonte di calore su tutta la superficie dell'adesivo. Per applicare questa fonte di calore possiamo utilizzare un fono termico, soltanto che io non lo avevo in casa e ho fatto un tentativo con il classico fono per asciugacapelli, soltanto che dopo aver proiettato il calore su un'unica superficie per un po' di tempo il fono si surriscaldava e andava in blocco. Per questo motivo ho avviato con una soluzione un po' alternativa, o meglio, non c'è cosa che diffonde più calore che un cofano nero in una giornata di sole con all'interno un motore 6000 V8. Per questo motivo ho lavato la Jeep, ho fatto un bel giro intorno casa e l'ho lasciata con il motore ben caldo al centro del piazzale sotto al sole. Vi assicuro che non si può appoggiare la mano sulla superficie del cofano per più
di qualche secondo perché ustiona veramente. E così facendo le grafiche hanno aderito al cofano definitivamente. Detto questo, non resta che ricordarvi che vi lascerò i link in descrizione del video. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale, spolliciatevi un like se vi è piaciuto e ci vediamo la prossima settimana, sempre di venerdì. Ciao!